Hai fatto tombola con il numero? 44 Ecco che Loris metti i miei regali Quanti premi Maria Pia, guarda che è arrivato Van der Froos, il tuo idolo Guarda, ecco, mi sembra che sia la seduta in fondo Piccola, ora avvicinati e saluto Oh, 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 Dio, oh, sì, sì Buongiorno Sheila, andiamo dal Cimino a fare colazione, eh? Dove stiamo andando? Dal Cimino Perché? Perché avevamo vinto la colazione per due E perché hai vinto la colazione? Perché ieri ho fatto tombola Sheila? La colazione è gratis Loris? Siamo pronti per partire dal Cimino? Sì Ok La signora si chiama? Maria Pia Ed è una fanatica in italiano tradotto Sì, esatto È brutto però fanatico Sì, è brutto È meglio una fan di Davide Van der Froos E si è venuta perché ieri cosa c'è stato? C'era, ormai è diventata una tradizione anche questa nell'ambito del cowboy fans club La tombolata La tombolata Ah, quante volte sei stata al concerto di Van der Froos? Allora, in 12, ormai 13 anni di militanza Allora, la mia amica ti ha detto 160 e io 140 Ah, sì Allora è una patologia È una patologia Dichiarata Diventa una Specialmente i primi anni Sì, sì, sì È proprio una patologia È per quello che delle volte lui è così chiuso un po' Perché ha paura di uscire, ha paura delle fenne Ha paura Siamo arrivati al Cimino, eh Anch'io Abbiamo vinto la tombola ieri Alla La tombolata del Davide Van der Froos Ah, ecco E abbiamo due colazioni Due colazioni, vorrei Sì Ma la colazione è alla tedesca Cioè con bustel, brisaola, pane No, noi no Noi no Noi no Con brioche Non è possibile avere bustel, beer, bites beer Salami, formaggio Sì, magari un po' di formaggio Un po' di formaggio Un po' di formaggio Dove ti deve si mangiava con te Un po' di formaggio Adesso vediamo Vediamo le sceglie Il Cimino non c'è? Adesso vi lo parliamo Dai Sì, sì, sì Grazie Ciao Buongiorno Buongiorno Scusa la mattina buon'ora Ciao, vai l'ora No, dove parlare tedesco? Ahahahah Sì, ormai l'ho scherzato Con noi abbiamo scappato È stato bello Sono venuti anche loro Che è la sua canzone preferita È la sua Sono venuti anche loro Sì Loris Loris, sì Dile che tu sei contento che hai vinto Sei un frontante, sì Eh? Sei un frontante È un cantante? Non si eravamo in tanti anni Ah, si eravamo in tanti anni Sì, era pieno E no, la maniola era qui Prima la led Non è stato Vuoi vedere quando è stato qua? Eh, l'anno prima Sì, che il concetto è stato più semplice, no? Non era più difficile Per un anniversario della Proloquo di È È la canzone che è la più vita Vorremmo concludere il video in una maniera felice Qui dal Civerino Vorresti dare un messaggio a Pantestru Oh, mamma Dai Diventa rossa come una ragazzina di 15 anni Di che sei innamorata Sì, perché quando ne parli così Dopo quando lo devi Sei a Muttoletta Come quella volta che siamo andati dalle suore con lui Sì, sì Non hai detto una parola No Dopo rimani lì perché magari ti sembra sempre un po' L'ampea di l'estate Ecco, sì Comunque lui è È bella questa innocenza È bello È bello Sì Dopo mi ha detto Capriccio Alla fine ecco la colazione è per tre e non per due Ciao Ciao Capriccio Ciao Grazie Ciao, grazie È stato molto interessante tutto Eh, dai scusa se magari è a furia di piacere Molto interessante No, no Sono la strada di Brienne Passata Passata in sacco di juta e sigaret Ciao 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 segnata come l'ac, o me'n'carga come l'umac. El cimino leva a xa, con la bricola in spalla, che ghera ciò la barca de carga. El ved la faccia grisa del mutuscaf della finanza, el ved anca un'alfa la peggia. Pudeva me a scappà, pudeva me a gulà, pudeva duma sultana del lago e all'ora. Tuffo da delfino, l'impatto come un'orca, e lavati anche al record del Mallorca. Arrenditi cimino, i danciapà, se circunda, di tost che fa sciapacca mia, trevin' anguila, de marida. Stai attenta cimino, e l'ac le frecce, te manca il fià, in che ho quattro pulmoni, e ho anche i balli, per gale già. La finanza preoccupata, riusciva più a truval, ma lui era già modre a rampegà. Sopera e quajet, cui bidante i scarte tenis, e l'resci di sovesti, se l'fun del lago. Poi ven l'ampaschbara, poi ven l'ampaschbara, ma lui le raschcundi, le suta un txap. Come un cinghiale in tanga, un luft, un sui superga, e il pruava a far da fa, ma mea troppo. Pugnoseva la montagna, ma in scena era fa de post, e i pesi che erencio, la sua, la cost. L'era bella la mia maglietta, ma troppo culurata, me despias, con quel che l'ho pagata. Arrenditi, Cimino, che te sei piut, e pazara. Nissen, ma cunio su, perciò nissen, me accuserà, che scuse avrai, Cimino, che te sei immutant, in dun aval. El mea alibile questo, giurfinanzier, se ritrae a menal. Arrenditi, Cimino, i tanciapà, se circundà. Arrenditi, Cimino, grazie. Grazie.